La Miffa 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 Bravo! Lui è Flipper, se serve uno dietro lato. Quattro volte prima! Non hai mai superato voi? Non hai mai superato voi! Quattro volte! Quattro anni! Ma che cazzo ti scolta cosa? Conta! Due volte! Due volte! E al fermi non conta! E al fermi non andavo quasi mai a scuola! E comunque ti hanno gocciato! Perché sapevi che non riuscivi! Anche la soddisfazione di superare la prima! Stiamo sopra a dormire! A chi consigli un libro? Alla biblioteca! Tu vuoi studi! Me lo hai spedito! E l'acqua di due tuoi? Ah lo sprite! Tu vuoi studi! Pas no! E molto bene! Un bel arte, come la pilots! Come la proponenza nell'interno! Non riuscite?? Love da che inţ� consapevole, non riuscite nino! Si come... Porch monk! Grazie La figa è Secondo che c'è a te ragazzo se lo mette dentro la figa questa Troviamo l'appartamento e poi dicono che è occupato Fa un culo, non cazzo metteva i giorni liberi Non compriva i giorni liberi dove vogliamo come noi Tutto il libro Beh almeno c'è una cosa positiva Non ci lamentiamo di aver tolto il cavolo Non ci lamentiamo di aver tolto il cavolo Non ci lamentiamo di aver tolto il cavolo E' un bel gioco Ma lì si andavamo, era solo mare Fue un problema Tutti conti puma posso utilizzare tu puma puma mi piace quel colore colori classici tutte le nostre puma sono figlie ormai ormai in casa mia è pieno di puma ma sono dalla valle bella non è che l'hai messa l'incontrario è bella ti sta bene non è male anche con questo ci vedo la prossima giornata vediamo non è quando esco sono sempre con la mifa in giro per il centro sono sempre con la mifa a do son sono sempre con la mifa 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 la